O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il popolo che camminava nelle tenebre vide una grande luce. Su coloro che abitavano in terra tenebrosa una luce rifulse. Poiché un bambino è nato per noi, ci è stato dato un figlio. Sulle sue spalle è il segno della sovranità ed è chiamato Consigliere Ammirabile, Dio Potente, Padre per sempre, Principe della Pace. Grande sarà il suo dominio. Verbo di Dio fatto uomo, insegnami l'obbedienza. Tu stesso, appena entrato nel mondo, dichiarasti al Padre Eterno: ecco, io vengo per fare la tua volontà. Durante l'infanzia e la fanciullezza fosti sottomesso a Maria e a Giuseppe, creature immensamente inferiori a te, maestà infinita. E sulla croce mostrasti l'estremo della tua obbedienza, morire senza proferir lamenti, agnello immacolato. Guarda con pietà il mio spirito, tante volte ribelle. Perdona le mie trasgressioni alla tua santa legge e fammi vivere nella tua amicizia. Poiché chi ama mette in pratica i tuoi comandamenti. Voglio essere anch'io obbediente, dolce Gesù. Sii per me modello da imitare e fonte di grazia per cambiare il mio spirito abituato a lasciarsi guidare dai propri criteri, dal pensiero del mondo, tante volte in contrasto con la tua santa e buonissima volontà. Così sia. Preghiamo. O Gesù bambino, dolce e luminoso, fragile e forte, creatura e creatore, amico e signore, tenero e terribile, mite e dominatore. Mi rivolgo con il cuore trapassato di affetto e timore filiale e per la mediazione dei santi più grandi, Maria e Giuseppe, spero con fiducia di ottenere la tua santa grazia per conservarmi fedele ai tuoi comandi e amarti con tutto il mio essere. Folgorato dal tuo sguardo penetrante e divino, dichiaro di essere pentito dei miei peccati e ti supplico, o buon Gesù, di donarmi la forza di vincere i miei vizi e difetti. Prendo la ferma risoluzione di non offenderti mai più e mi offro a te con la disposizione di soffrire o dare la vita piuttosto di offenderti. O Gesù bambino, pieno di potenza perché Dio, tutto compassione perché uomo, ti supplico, fammi la grazia di possederti eternamente in cielo e di adorarti con i santi angeli. Così sia.